Fin dal 24 settembre 1946 il Catania regala sogni, unisce generazioni di tifosi ed è al centro dei pensieri e delle attenzioni dei catanesi, ai quali è sinceramente grato per l'emozionante, determinante, incessante e splendido sostegno. Siamo innamorati, anzi etnamorati, è un amore di lava che tutto lava e profuma, è un cielo limpido che ci ospita, è il settimo cielo quando la vittoria è con noi, è un mare di gioia in cui nuotare allegramente dopo un gol dei rossazzurri, è un posto sugli spalti del Massimino laddove due perfetti sconosciuti diventano amici, legati dall'appartenenza. Il Catania è questo e tanto altro ancora. I vostri cuori e le vostre memorie d'elefante ve lo ricordano ogni giorno, con un flash dell'ultima gara o con la febbrile attesa della prossima. Il Catania, una volta, ha spaccato le porte dell'anima con una perfetta acrobazia che in un mondo perfetto non è mai stata annullata. Il Catania è quel prodigio che cambia il senso del termine punizione. Quando eravamo bimbi senza calcio, quella parola ci faceva paura. Adesso che siamo ancora bimbi grazie al calcio, sorridiamo, pensando all'incrocio dei pali. Il Catania segna da centrocampo perché non ha mai paura di provarci ed ha sempre voglia di stupire. Il Catania ha mangiato pane duro tra i dilettanti, ma da quell'inferno agonistico è riemerso con la sua gente e grazie alla tenacia della sua gente. Il Catania è clamoroso al Cibali, patrimonio del calcio italiano. Certe notti il Catania danza e scrive pagine di storia mentre tu, incredulo, piangi. Tanto puoi sempre dire che non sono lacrime ma è la pioggia sul tuo viso. Buon compleanno, amore nostro.